Scoprire la Cantabria a parole non è un compito facile. Riassumere in poche frasi dei panorami che ti lasciano a bocca aperta. Possiamo però ricordare i percorsi e i luoghi, le strade ed enclavi, affinché sia poi il visitatore a cercarli, rendendo il suo viaggio un'esperienza personale di sensazioni uniche. Santander è il risultato di una splendida baia. È un porto naturale, ricco di storia, che con il passare del tempo si è trasformato in una città di villeggiatura e di cultura, piena di vita, sempre rivolta verso il mare. Molto vicino a Santander, sulla riva a sud della baia, si trova il Parco della Natura di Cabarteno. 750 ettari di verde, dove si possono osservare in semilibertà più di 1000 animali, appartenenti a 100 specie provenienti dai 5 continenti. La Cantabria è una terra di contrasti. In pochi minuti si può passare dalle recondite valli montane alle spiagge e i paesini costieri, come ad esempio Castro Urdiales. I fiumi della Cantabria, come l'Alzon, sono corti e di grande portata. Hanno un percorso così breve che le loro acque, in poche ore, passano dalla sorgente al mare. Per questo motivo, scegliere tra la spiaggia o la montagna qui non ha senso, visto che lo stesso paesaggio le include entrambe. L'acqua è un segno distintivo della Cantabria, da quella delle sue sorgenti a quella placida delle sue rive, quella che rispecchia la storia dei suoi porti o le improvvise ondate delle sue spiagge, solcata da marinai di tutti i tempi. Verso ovest, oltre la riva di Suantes, la costa è un po' meno scoscesa. In una delle insenature si trova Comillas. Questo piccolo villaggio di pescatori, nel XIX secolo, è stato trasformato in corte estiva dei regnanti e sede universitaria. We'll be right back.
a pochi chilometri Santillana del Mar, conserva intatte nelle sue vie le impronte della storia. Lì si trova anche il Museo di Altamira. I suoi contenuti presentano al visitatore l'arte paleolitica della Cantabria, ritrovata in 10 grotte dichiarate patrimonio dell'umanità. Ancora più a ovest si trova San Vicente della Barchera, il più occidentale dei villaggi di pescatori della Cantabria, a fianco alle valli della Saja e del Nansa. L'Ebro nasce nelle valli di Campo O, comprensorio tradizionalmente dedito all'allevamento e i cui paesaggi sono caratterizzati da una fiorente attività di turismo sportivo nella natura. Concludiamo il nostro viaggio a Liebana. È il massiccio dei Picos d'Europa, il più alto della Cantabria, al di sopra delle nubi, vicino al cielo.